e se penso che le cupole romane sono ritte verso il cielo terzo mi arrampico sul tetto di questo verde spazio per poterle rimirare il muro di cinta mostra le stagioni digerite le palme tese come spade che a stento oscurano il bagliore degli antichi marmi l'orizzonte è vasto e fatico molto a cercare i palazzi dei popoli rimoti che li hanno vissuti e consumati ne riesco a scorgere la maestosa cupola perché assieme al sole che tinge di rosa bruno il confine di questo panorama mi distrae l'amore che mi oscura questo paradiso lo confondo con il lento andare di un tevere paziente mentre sa di sole e agrumi ogni delicato bacio e quassù l'aranceto mostra i suoi profumi intrisi del gorgoglio di trasparenti acque dentro le fontane e di garbati gabbiani che ne esaltano le trasparenti che ne essenti che ne esaltano le trasparenti acquecendo le trasparenti acque mi osservo e maiku bambini che ne esaltano le trasparenti acque